Pochi istanti al via della terza corsa al premio Palm Beach AS, sono in 8 cavalli di 3 anni, non vincitori di 5.000 euro nella carriera. Una prova in cui è favorito Corazon Font con Giuseppe Lombardo Junior nei confronti di Capitan De Gleris e Marco Volpato. Gli altri a quote più alte a partire da Cupido degli Dei con Riccardo Pezzatini, il numero 7, il terzo cavallo del campo. Si va in partenza con l'1 Chiron Vink, Luca Talpo, 2 Capitan De Gleris, Marco Volpato, 3 Casettaro, Marcello Di Nicola, 4 Corazon Font, Giuseppe Lombardo Junior, 5 Carson Di Poggio, Marco Stefani, 6 Cannoniera Dorio, Vincenzo Torrente, 7 Cupido degli Dei, Riccardo Pezzatini, 8 Conway dei Greppi, Alessandro Dettoris. Grossi problemi per Conway dei Greppi che praticamente è già fuori corsa. Si parte con la velocità da parte di Capitan De Gleris che va a condurre nei confronti di Corazon Font all'esterno. Lungo i birilli c'è Chiron Vink, mentre galoppa Cupido degli Dei. In quarta posizione rimane così Cupido Carson degli Di Dei, Roberto, squalificato. avanti a Casettaro e a Cannoniera Dorio. Resta all'esterno Corazon Font che va di nuovo all'attacco del leader Capitan De Gleris, il quale dopo aver fatto 200 in 14,5 torna a ribadire che vuole rimanere davanti dopo 400 in 29. In vantaggio Capitan De Gleris nei confronti di Corazon Font che alla fine si è adeguato secondo alla corda, mentre galoppa Carson Di Roberto, terzo è Chiron Vink, in quarta Numero posizione passa così 5 Carson Di Casettaro Roberto, avanti a Cannoniera squalificato. Dorio. Si viene davanti alle tribune con Corazon Font che torna all'esterno di Capitan De Gleris, va in anticipo su Casettaro. Lungo la corda c'è sempre Chiron Vink, gli 800 in 1 minuto e 6 decimi, con Capitan De Gleris che continua a ribattere a Corazon Font, il quale insiste al largo. Casettaro in pariglia lungo la corda, Chiron Vink. Questi 4 sono nettamente staccati dal resto del gruppo quando siamo ormai al chilometro, passato in 1:15,4, e Capitan De Gleris risponde colpo su colpo a Corazon Font. Casettaro sempre in attesa in pariglia, Chiron Vink è richiesto per tenere il contatto coi primi, sembra già andare in terza ruota Casettaro, mentre Corazon Font rinnova gli attacchi a lato di Capitan De Gleris, il quale per il momento sembra controllare. Marco Volpato si guarda a destra, è richiesto Corazon Font, controlla Capitan De Gleris, si ributta in corda Casettaro per ricaricare le batterie e provare poi l'open stretch. Si ributta in corda anche Corazon perché sta accelerando Capitan De Gleris a 100 dalla conclusione. Capitan De Gleris se n'è andato da Corazon Font e da Casettaro. Capitan De Gleris che pur peggiorando un po' di meccanica nel finale viene a vincere nei confronti di Corazon Font e di Casettaro. 2 minuti il totale, 1:14,8 il ragguaglio cronometrico, il successo di Capitan De Gleris, Marco Volpato, Vincenzo Castiglia, i colori del signor Giuseppe Lorè, il sigillo del 3 anni da Nesta F, che porta a casa il successo in percorso di testa. Capitan De Gleris che risponde a Corazon Font, lo relega al secondo posto, al terzo Casettaro, per il successo quindi del figlio di Nesta F.